Musica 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 Io parlo napoletano meina sono il napoletano quando parlo in italiano mi sento quale essere falso mi sento falso Come fatto con persone non parlo mai in italiano Ecco io penso in napoletano non c'è una differenza libera di napoletano a Ponte, a Ponte, a Ponte. Bacchiamo sempre con me, Bacchiamo con me. Abbasso un po' il volume. Abbasso il volume. Lo puoi portare a stilista per vedere se funziona la. Si. Ok. Adesso mi sbola sen! Bacchiamo sempre con me! Bacchiamo sempre una violenza. Abbiamo un po' la! Grazie a tutti.